Dal lione tirrenico, Tropea si profila sul suo piedistallo di roccia. All'intorno picchi e scogliere si alzano a contrastare le onde. Alti massi si spingono nell'acqua sullo sfondo di barriere chiaroscurate. A tutta prima informi rivelano poi canali dalle pareti aspre e riarse, sulle quali il mattino si rapprende in chiare scaglie. Grotte allineate che si colmano d'ombra hanno gli sbocchi ai margini della luce. Sulla spiaggia i marinai sono ritornati dalla pesca. Il giorno scopre i colli, folti di piante. Si riverbera sulle superfici delle case dove la luce si alterna con l'ombra. Il monumento al filosofo Galluppi che in Tropea nacque è vigilato da severi edifici. Il mare si ritrova ad ogni varco che si apre tra le case, sul fondo degli strapiombi. Mani industri riordinano le reti. Da una duna scoscesa irrompe una cavalcata singolare. Su quella che fu isola un tempo sorge un santuario. Lassù in alto par suscitare dal cielo un volo di rondini. Sui declivi si riscoprono sagome inattese. Un inno sommesso circonda l'abside del Duomo normanno. Si volge in alto, si propaga scandendo la linea delle finestre. Trova un'eco nel portico chiaro. È dappertutto il ricordo di tempi lontani. Nella chiesa ex voto di uno scampato alle onde. Nelle arcate ormai inutili del ponte levatoio. Attraverso un'aerea loggia, all'invito del mare, s'accorda la visione delle terre che lo circondano.
In paese sono arrivati i giganti, enormi fantocci che al ritmo elementare del tamburo trascinano all'allegria grandi e piccini. Uno stormo di uccelli marini volteggia sulle onde. Sotto la superficie vigilano i cacciatori. Una preda è finalmente avvistata. Ora gli uccelli sciamano avvertendo la tempesta. Per i marinai è la sosta. Uno di loro narra come durante un fortunale venne dal mare la Vergine Maria. Giunto nella baia, il vascello che la trasportava non poté proseguire finché la Madonna non fu portata in terra e il Duomo sorse per custodirla. Sulle acque che si ridistendono tranquille, traluce il sorriso della Vergine. E il tramonto riconduce il silenzio. Il sole ormai scompare laggiù, dietro le eolie, e nel chiarore ultimo è il presagio sicuro, ora che il riposo rinfranca le energie di un domani sereno.